...questo, Samuele Mascani, Alberto Pulinelli, Jacopo, Samuele, Maurizio, Federico, Carapestesi, Andrea, Samuele Mascani, Alberto Pulinelli, Jacopo, Samuele Mascani, Alberto Pulinelli, Jacopo, Samuele Mascani, Alberto Pulinelli, in certa posizione con l'acqua di Muele, inizio all'attacco insieme a Sanchio, che non rispose per la seconda e terza posizione, cerca di entrare in Gagalossini, perché l'era con uno, ma nelle ultime partite non lo fa, eccoci Gagalossini, con il Gagalossini, con il Gagalossini, e poi ancora Lorenzo Meriti, che vanno a conquistare la medaglia d'oro, per la seconda e terza posizione, un bellissimo punta, punta, che va a premiare Dario Pienonevoce, di Marcelliano Toccalino e Gabriel Pino, contro Fabio Siracusa, davanti a Canottieri, Marco dell'Europenesto per la medaglia d'oro, Grazie.